Ciao, oggi voglio farvi vedere come realizzare l'aumento sollevato verso sinistra e l'aumento sollevato verso destra. Hi, today I want to show you how to knit and make one left and then make one right. E adesso vi faccio vedere anche a che cosa serve. And now I will also show you why and when you can use it. Ok, ready? Pronti? Eccoci qua, per esempio in questo guantino per creare quella che è la forma del nostro pollice ho utilizzato qua l'aumento verso sinistra, quindi aumento sollevato verso sinistra. As you can see here in this glove for giving the form for my thumb, I used a make one left on this side e in the make one right on this side e da questa parte ho utilizzato un aumento sollevato verso destra. Come faccio a distinguerli? Adesso prendo il progetto e vi faccio vedere. Io utilizzo. Now I'll take my project and I'll show you. I use, utilizzo un, diciamo, un trucco mnemonico perché io stessa confondo la sinistra e la destra. I use something, a little trick to remember when I turn left and right because I used to mess them up sometimes, so I do this. E così faccio questo. Se devo realizzare un aumento sollevato verso sinistra, prendo il filo, lo posiziono così sul ferro. I pick my thread between the two stitches and I put it on my left needle this way. E se guardo la direzione vedo che va da destra verso sinistra. Vedete che va da destra verso sinistra, per cui aumento sollevato verso sinistra. As you can see, my thread goes from the right side to the left side, so it's for me it's a make one left e poi devo lavorarlo ritorto. And then I have to work it close, otherwise I'll just, you know, have a hole. Se non lo lavoro chiuso, si crea un buco, per cui lo lavoro così, so I work it this way. E questo abbiamo l'aumento sollevato che va verso sinistra, ma I make one that goes toward my left. Se devo fare l'aumento sollevato verso destra, if I have to make a make one right, I put my thread in the other direction, devo mettere il filo nell'altra direzione, per cui lo posiziono e vedo che vado a sinistra verso destra. As you can see, it goes from the left side toward the right side. E di nuovo devo lavorarlo chiuso. And again, I have to work it close, otherwise I have a hole, altrimenti mi rimane un buco. Così lo lavoro da questa parte qua. So I work it in this direction, see, so I close it, così l'ho chiuso. E quindi ho l'aumento sollevato che mi va verso destra. And so I have my make one that goes toward the right side. Buon lavoro! Happy knitting!